3 cungari dilatur, dilatur, tutti e tre di bonimur Am vendì al lunce, per anni tutti e tre, tutti e tre al mercassaluce La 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 ammangia al bene, a vola un papo in daia. Ho cumarindumaka andumaka, sono lontanino stiamo a sce�. Ho i bevum ancora una bouta, dicus vinca le si boom, l'accavala porta un gruppo. L'accavala è un caverno, è un giro di rivolta per le stra. L'accavala è un giro di rivolta, campa giù, campa giù, Tre com'è rinti una volta Tre com'è rinti un po' salt, un po' salt Tutti tre scaributati Una braia e l'ottacria Olmenaz, olmenaz, la cavalla tira via Lanciam'an paesan, paesan Salle n'yedena man Lanciam'an e con modestia Ho i bravon, ho i polpiasi Olmenaz, olmenaz, la bestia Quan la bestia l'enferma, l'enferma L'antè n'yipi l'ubrià Olfà, sandali, nostre bandè Olsenaz, l'artelius L'artelius, l'artelius, com'è legandè Tum, tum